Io non sapevo allora cosa frate Guglielmo cercasse, e a dire il vero non lo so ancora oggi, e presumo non lo sapesse neppure lui, mosso com'era dall'unico desiderio della verità, e dal sospetto che sempre libì di nutrire, che la verità non fosse quella che gli appariva nel momento presente. E forse in quegli anni egli era distratto dai suoi studi prediletti, da incombenze del secolo. La missione di cui Guglielmo era incaricato mi rimase ignota lungo tutto il viaggio, ovvero egli non me ne parlò. Fu piuttosto ascoltando brani di conversazioni che egli ebbe con gli abati dei monasteri in cui ci arrestammo via via, che mi feci qualche idea sulla natura del suo compito, ma non lo capii appieno sino a che non pervenimmo alla nostra meta, come poi dirò. Eravamo diretti verso settentrione, ma il nostro viaggio non procedette in linea retta e ci arrestammo in varie abbazie. Accade così che piegammo verso occidente mentre la nostra meta ultima stava a oriente, quasi seguendo la linea montana che da Pisa parte in direzione dei cammini di San Giacomo, soffermandoci in una terra che i terribili avvenimenti che poi vi avvennero mi sconsigliano di identificare meglio, ma i cui signori erano fedeli all'impero e dove gli abbati del nostro ordine di comune accordo si opponevano al Papa eretico e corrotto. Il viaggio durò 2 settimane tra varie vicende e in quel tempo ebbi modo di conoscere non mai abbastanza, come sempre mi convinco, il mio nuovo maestro. Nelle pagine che seguono non vorrò indulgere a descrizioni di persone, se non quando l'espressione di un volto o un gesto non appariranno come segni di un muto ma eloquente linguaggio. Perché, come dice Boezio, nulla è più fugace della forma esteriore, che appassisce e muta come i fiori di campo all'apparire dell'autunno. E che senso avrebbe oggi dire dell'abate Abbone, che ebbe l'occhio severo e le guance pallide, quando ormai lui e coloro che lo attorniavano sono polvere, e della polvere il loro corpo ormai il grigiore mortifero. Solo l'animo lo vale Dio, risplendendo di una luce che non si spegnerà mai più. Ma di Guglielmo vorrei dire, e una volta per tutte, perché di lui mi colpirono anche le singolari fattezze. Ed è proprio dei giovani legarsi a un uomo più anziano e più saggio, non solo per il fascino della parola e l'acutezza della mente, ma pure anche per la forma superficiale del corpo, che ne risulta carissima, come accade per la figura di un padre di cui si studiano i gesti e i corrucci, e se ne spia il sorriso, senza che ombra di lussuria inquini in questo modo, forse l'unico purissimo, di amore corporale. Gli uomini di una volta erano belli e grandi, ora sono dei bambini e dei nani. Ma questo fatto è solo uno dei tanti che testimonia la sventura di un mondo che incanutisce. La gioventù non vuole apprendere più nulla, la scienza è in decadenza. Il mondo intero cammina sulla testa dei ciechi che conducono altri ciechi e li fanno precipitare negli abissi. Gli uccelli si lanciano prima di aver preso il volo, l'asino suona la lira, i buoi danzano. Maria non ama più la vita contemplativa e Marta non ama più la vita attiva. Lei è sterile, Rachele ha l'occhio carnale, Cattone frequenta i lupannari, Lucrezio diventa femmina. Tutto è sviato dal proprio cammino. Siano rese grazie a Dio che io a quei tempi acquisì dal mio maestro la voglia di apprendere
è il senso della retta via che si conserva anche quando il sentiero è tortuoso. Era dunque l'apparenza fisica di frate Guglielmo tale da attirare l'attenzione dell'osservatore più distratto. La sua statura superava quella di un uomo normale ed era tanto magro che sembrava più alto. Aveva gli occhi acuti e penetranti, il naso affilato e un po' adunco conferiva al suo volto l'espressione di uno che vigili, salvo nei momenti di torpore di cui dirò. Anche il mento denunciava in lui una salda volontà, forse il viso allungato e coperto di eferidi, come sovente vedi di coloro nati tra Ibernia e il Northumbria. Poteva talora esprimere incertezza e perplessità. Mi accorsi col tempo che quella che pareva insicurezza era invece solo curiosità. Ma all'inizio poco sapevo di questa virtù, che credevo piuttosto una passione dell'animo concupiscibile, ritenendo che l'animo razionale non se ne dovesse nutrire, pascendosi solo del vero, di cui pensavo, si sa già sin dall'inizio. Fanciullo com'era, la cosa che di lui subito mi aveva colpito erano certi ciuffi di peli giallastri che gli uscivano dalle orecchie e le sopracciglia folte e bionde. Poteva egli avere 50 primavere ed era dunque già molto vecchio, ma muoveva il suo corpo instancabile con un'agilità che a me sovente faceva difetto. La sua energia pareva inesauribile quando lo coglieva un eccesso di attività, ma di tanto in tanto quasi il suo spirito vitale partecipasse del gambero. Recedeva in momenti di inerzia e lo vidi per ora stare sul suo giaciglio in cella, pronunciando a malapena qualche monosillabo, senza contrarre un solo muscolo del viso. In quell'occasione appariva nei suoi occhi un'espressione vacua e assente, e avrei sospettato che fosse sotto l'impero di qualche sostanza vegetale, capace di dar visioni, se la palese temperanza che regolava la sua vita non mi avesse indotto a respingere questo pensiero. Non nascondo tuttavia che nel corso del viaggio si era fermato talora sul giaciglio di un prato, ai bordi di una foresta, a raccogliere qualche erba, credo sempre la stessa, e si poneva a masticarla con volto assorto, parte ne teneva con sé e la mangiava nei momenti di maggior tensione, e sovente ne avemmo all'abbazia. Quando una volta gli chiesi di che si trattasse, disse sorridendo che un buon cristiano può imparare talora anche dagli infedeli. E quando gli domandai di assaggiarne, mi rispose che, come per i discorsi, anche per i semplici ve ne sono di pai di coi, di efebicoi e di ginaicheioi, e via dicendo, così che le erbe che sono buone per un vecchio francescano non sono buone per un giovane benedettino.